Buon appetito, ragazzi. Buon appetito. No, a me non va niente. Oh, oh. Che sta succedendo? Un attimo, che mo stiamo cominciando a mangiare. Non mi ricordo da Spillo, non so quanti di voi si ricordano quella sera. Ma perché si è offeso? Non volevi i maccheroni? Pure io faccio così quando mi fanno i maccheroni lisci e non quelli rigati. Ma dove sta andando? Stai cagnando continente? Scusa, mangiati un'altra cosa. Vabbè, quella già sta nervosa, poi tu vieni pure in stanza e dici cosa c'è? Allora, innanzitutto si dice cagnen e tu hai detto cagnen, ma poi non sta cagnen. Cioè, sta un po' triste, cosa sei? Allora, fratello suo voleva i maccheroni rigati, no quelli lisci. Lui per me. Lui parli sempre del maccherone rigato. E proprio che di una cosa può bussare la porta sotto naso. Pure è troppo importante. Vabbè, ti può piacere di più il maccherone rigato, ma non è che ha tutta questa importanza, no? Pure se mi tratto male, non lo voglio perdere. Quindi mi stai dicendo che hai un brutto rapporto con il maccherone. Ma come fa il maccherone rigato a trattarti male? La gelosia ci fa litigare, ma io lo amo. No, io non sto capendo, ma San Valentino sembra un maccherone. Cioè, il maccherone rigato è geloso del maccherone liscio. Uomini da morire. Ah, non è un maccherone, è fidanzato. Justin Bieber, va, da lontano. Girato, di spalle, sott'acqua. Ti potrei chiudere bene, ma non sa da pugnette. Ma non sa fa pugnette. Io non li capisco. Ma perché? Da quando è partita questa moda di giocare con il napoletano? Di farti male se la mia sorellina. A lui non si deve permettere di farla male perché è la tua sorellina, ma sai quando ce ne può fottere? Lo amo da morire. Ragazzi, però state parlando in maniera troppo macchinosa. Lui ha detto tu lo ami da morire, tu gli rispondi io lo amo da morire. Sappiamo che avete quest'amore, ma il problema qual è? Non ci vediamo, sto male. Un po' come il Ventolin con gli asmatici. Lui fa parte chi su cuore, capace. C'è un abbassamento innamorato di questo amore? Un calo d'amore? Flavio Ghilulla è tutta vita mia. Non sopporto i tutta vita mia. È una cosa che fanno spesso pure i cantanti neomelodici napoletani. Hanno questo modo di pronunciare la T. Ma se ti trovi facce ti fanno il bagno. Dove è una brunghita? Anche la vede tu favorita. Mi dite perché vi sottolineate sempre i gradi di parentela? Le chiamate sorellina, sora mia, mia sorella. O sa perché siete, vivete sotto lo stesso tetto? Guardando. Si sta guardando già, siete seduti vicini. Sei troppo pazza d'amore. Ecco qua, c'è la diagnosi. Può anche terminare questa canzone, no? Ha capito qual è il problema? Sei troppo pazza d'amore. Sappi che ti voglio bene, casa vita mia. Ma è un addio? Perché le stai dicendo queste cose? Sì, lo so. Ma che sta non già sec. Mi ha stregato il cuore. Sono al minuto 2 di questa canzone e avete detto solamente sono troppo innamorato. Mi ha stregato il cuore e tu sei mia sorella. Pure io ti voglio bene. Certo, avete non solo i genitori in comune, ma tenete pure i stessi land. Fratmi. Ah, ma lui è una cosa proprio di famiglia che vi chiamate con gradi di parentela, ho capito. È una botta ma poi passerà. È una torta ma poi passerà. Vabbè, è chiaro che tu la fai per il compleanno, il giorno dopo si può buttare, no? Che tuo padre che risolve? Scusa, perché devo parlare con tuo padre? Flavio, kill è tutta vita mia. Sì, hai capito? State dicendo sempre stessa cosa da tutto il tempo. Ma qualche altra informazione? Qualcosa che abbia più senso? O voglio troppo bene? Che se l'ha capito? Però di chi? Ci può dire qualche cosa? Perché sono 3 minuti che dici sempre stesse cose in modo diverso. Parlaci tu con papà. Ah, non parli più male? Sei ripresa? Non ti preoccupare. Mo se lo vede proprio lui e poi ti risolve tutta situazione. Ci parlo io con papà. Ma perché ha da parlare con padre? Io non riesco a capire che c'è se con padre mi sa sta cosa. Vieni qua. A denuncio della prossima settimana, dove andiamo a finire? Abbracciami. Più forte, perché poi chi ce ne fotte? Rinde sangue chi va. Scusate. Ti voglio bene. Abbiamo capito tutto, che lei ama lui, che tra te e lei siete sorelle e c'è dell'affetto. Tutte cose normali. Dice con un caldo abbraccio, così. Ah no, hanno risolto, avete visto? Il fidanzato di lei se n'è andato e si è cattato la lampada trifacciale portatile. Camminavo solo innanzi a essa rete. Meraviglioso. Io immagino il loro padre che dall'altra stanza li sentiva cantare. E quindi a fine canzone ci sarebbe stato bene. Si va a caruno, ve la da mangiano! Purtroppo la musica napoletana è stata presa in prestito da tutto il sud.
che per quanto possa essere una cosa bella e che fa onore perché nasce a Napoli e viene ancora fatta a Napoli, che poi piaccia o meno, che si sappia fare o meno, è un altro conto. La cosa che però mi fa male è leggere che molto spesso sotto i commenti di questa canzone c'è scritto i soliti napoletani, ma tralasciando tutto il patriottismo perché non ce ne fotto proprio, Napoli è tanto bella ma ha 3 miliardi di difetti che mi hanno fatto pure scappare via da Napoli centro, infatti oggi vivo in provincia, però mi fa male leggere i soliti napoletani quando magari cose fatte così male non nascono qui. Vorrei sapere voi che cosa ne pensate, andate sul mio Instagram che è @youtuber, voi cosa ne pensate della musica napoletana non cantata da napoletani? Vi aspetto su Instagram e mo me ne vado. Voi ricordate di lasciare un mi piace a questo video e di taggare i vostri amici qua sotto, ve lo chiedo come un amico, un ragazzo della porta accanto, insomma. È molto importante che voi lasciate il mi piace e taggate i vostri amici qua, perché serve a quello, serve a quello, serve a... voglio ringraziare Abnormal 4.0 che è lo sponsor, un partner commerciale della pagina. Io me ne vado e statevi bene, vi voglio bene.